Amici, buongiorno, parliamo di poesia, Nunzio Buono, Voli a matita, dicotomie quotidiane, questo è il sottotitolo. Cosa possiamo dire di Nunzio Buono? È uno che partecipa a tantissimi concorsi e li vince tutti, quindi diciamo ha una certa notorietà e scrive poesie d'amore, poesie romantiche e d'amore. E la prefazione di questo libro è firmata niente poco di meno che da Marina Pratici. Verso libero, verso abbastanza, devo dire, semplice, senza ricorrere a ricerche particolari, riesce a dare con questo verso delle sensazioni anche profonde. Leggiamo qualcosa a caso, a brevi. È così che ci trovammo uguali e nudi, abitanti dello stesso sogno. In un racconto di foglie abbiamo camminato nel vento le stagioni. Oggi, che una poesia mi attraversa silenziosa il viso, si stacca e si posa come autunno, scivola triviale dai tuoi occhi la domanda. Da una lacrima di vero ho raccolto la tua vita dalla mia. Se rimani, mi fermo nelle virgole dove leggo e torno, mi avvicino a te se ti scrivo. Quando il filo azzurro ripercorre il tuo pensiero, il mio pensiero si fa luce. Mi accompagni. Tra le vie ci guarda il silenzio delle cose e cammino sui tuoi passi. Abbiamo riso sotto il portico. Ho baciato il tuo viso di pioggia, tu le mie parole non dette. Qualcuno ha parlato, forse. Ma eravamo altrove, io da te e tu da me. In ogni volto dei minuti si fa sera e si fa notte ogni giorno. Poi si resta a fingersi un riflesso a filo d'acqua come le zanzare, un volo, e dal riverbero si nasce per morire senza sosta. Siamo l'eco dopo il punto, e tutto si ripete se rimani. Non so come accade. Non so come accade, quanto accade, so che scrivo ciò che non ha corpo e trova corpo. Così che ogni cosa ha scritto di sé prima d'essere. Si muove il vento sulle foglie, le foglie si muovono al vento e piove. Dai miei occhi piove il giorno. Ho conservato una sera, tu davanti al fuoco eri l'estate, prima e dopo. In una lettera la nostra voce ha fatto l'amore. Euclidee, ho memoria dei tuoi passi, della voce dei tuoi sguardi che mi giungono dalle cose. Siamo stati a rincorrerci nei pensieri e toccati labbra dalle labbra. Siamo stati alberi e il suono dell'acqua bevuti scivolando sull'aria. Ora siamo parole sminuzzate, un campo d'autunno, geometrie d'un dire alla mercé del vento. Non lo scrissi mai. C'è una parola tracciata a memoria su un bianco lenzuolo steso al cielo. Dove lacrima il pensiero nel confinare il mare, dietro i nostri sguardi persi d'orizzonte, e l'anima si candida d'inchiostro che senza voce assegna il suo parlare al vento perché porti nel suo dire altrove il mio, tuo amore, mio per sempre. È lì che io scrissi al tempo e il giorno, non lo scrissi mai. La casa sul fiume. Del fiume c'è un passo tra le foglie e una voce di vento tra i rami nell'odore del mattino. Da qui il silenzio ha raccolto la vita raccontata tra la nebbia che rada si leva il fiato d'estate. C'era la luna ora in tasca al giorno impressa negli occhi di un ricordo. Mi guardo e ascolto il riflesso del tempo che dalle imposte socchiuse mi giunge. Nel freddo di un sole che tarda a venire. Nunzio Buono, Voli a matita. Arrivederci.